Va ora in onda la rassegna stampa. Buongiorno Pier Vittorio, a te la linea. Grazie Natalia, allora buongiorno a tutti voi, buongiorno ai nostri amici ascoltatori, ben ritrovati voi che siete sempre dei patrioti innamorati della libertà. E allora oggi rassegna stampa quindi di questo 30 maggio in cui ci dobbiamo occupare anche di questo record dell'occupazione. Qui vedete dalla prima pagina di Libero, più lavoro, la sinistra frigna, record di occupazione, e quindi i dati che sono assolutamente incoraggianti, e questo ovviamente la sinistra lo nega o lo vuole minimizzare, ma poi anche l'altro grande tema di questo drone russo che avrebbe colpito un palazzo, un condominio in Romania. E ovviamente Mosca, il Cremlino che si affretta a negare, però poi c'è stata anche la minaccia dell'ex presidente Medvedev, e poi oggi in questa puntata del 30 maggio sentiremo anche poi l'intervista che abbiamo registrato con Matteo De Sio, come sapete conduttore per il Teleradio dell'America, lunedì mattina, l'intervista che abbiamo registrato al dottor Massimo Bonucci, presidente dell'Artoi, che è l'associazione che si occupa proprio delle ricerche oncologiche integrate, di queste terapie sperimentali. Con loro abbiamo commentato anche il recente convegno che si è tenuto proprio a Roma, i primi di maggio. Ecco, vi apro anche qui, vedete il comunicato stampa, concluso a Roma presso la prestigiosa Università Pontificia Salesiana, il congiunto 12° congresso internazionale Artoi, il secondo congresso SIO Europa, e quindi un congresso che ha visto la partecipazione poi di tanti professionisti sanitari, medici, ricercatori provenienti da tutto il mondo, e ovviamente sono emersi tutti questi progressi significativi nella lotta contro il cancro, il miglioramento dell'assistenza ai pazienti oncologici. E poi con loro ci siamo anche occupati invece di questa novità al Meyer, che è arrivato il super sequenziatore genetico, quindi questa svolta nella lotta ai tumori infantili, e quindi una tecnologia d'avanguardia capace di leggere il DNA e l'RNA con una precisione mai raggiunta prima. Questo che è entrato appunto nell'ospedale pediatrico Meyer, che permetterà appunto di aprire nuove prospettive nella cura dei tumori infantili. Quindi sentirete anche l'intervista che abbiamo tenuto, come dicevamo, al dottor Massimo Bonucci, presidente dell'Artoi, e poi alle 9.05 si collegherà sempre Matteo De Sio con Matteo Carnieletto, giornalista per La Verità. Vi ricorderete, già nostro ospite per Radio Libertà, lui che nel 2016 aveva intervistato anche Bashar al-Assad, quando appunto era presidente siriano. E con Matteo Carnieletto ci occuperemo soprattutto del tema dell'estremismo islamico, di questo pericolo di un certo Islam che vuole sottometterci, che ambisce proprio alla sottomissione dell'Europa. E ovviamente commenteremo quello che è stato non solo l'attentato di Modena, ma anche la strage sfiorata che c'è stata in Svizzera. Sapete, insomma, ieri se ne è occupato anche il nostro direttore Giovanni Sallusti, l'attentatore svizzero che gridava Allah Akbar. E insomma, nulla di nuovo si potrebbe dire sotto il sole, perché poi alla fine, come al solito, si vuole minimizzare quella che è la radicalizzazione islamica, questo estremismo, questo pericolo, ma le fonti concordano. Qui appunto aveva affermato il nostro direttore, sarebbe proprio radicalizzazione estremista islamica. Infatti l'attentatore non è stato sentito gridare Yahweh è grande o Buddha o Confucio o Cristo, ma proprio Allah. Chi l'avrebbe mai detto? E poi siamo curiosi sempre di sentire le vostre opinioni, quindi intervenite come sempre. Io vi ricordo anche i nostri contatti, come potete vedere, ve lo apro qui dal sito della radio, vedete per la diretta lo 0292947222, quindi 3 volte 2 finali, per i messaggi WhatsApp 340 6709 659, e qui vedete poi potete trovare anche i contatti, quindi per le coordinate per l'ascolto, dove potete sentirci, quindi ovviamente sia dal sito internet, sia dal canale YouTube, sia dalla pagina Facebook della Lega che della radio, dicevamo dal sito, ma anche dalle app, no? Sia per i sistemi operativi iOS che Android. Allora avevamo aperto la prima pagina di Libero con l'editoriale di Alessandro Sallusti, come sapete neodirettore adesso di Libero, tutti a sgobbare tranne 4 fanatici pro pala. Alla fine chi ha aderito a questo sciopero, lo leggiamo tutto l'editoriale, che magari avete già visto anche da giornalone, ecco, insieme agli altri giornali. Qui vedete, ve li condivido. Come vi stavo dicendo, poi soprattutto questa notizia del drone russo in Romania
ma poi sentiremo anche alcune perplessità dalla verità. Verità di oggi, io intanto ve l'anticipo, vedete che forse l'avete già visto, l'Ucraina che celebra i nazisti eppure la vogliono nell'Unione Europea, i valori democratici un optional per la von der Leyen, proprio perché Zelensky ha deciso di premiare questa unità d'élite intitolandola appunto agli eroi dell'UPA, che fu un'organizzazione accusata del massacro di oltre 100.000 polacchi durante la seconda guerra mondiale. Eppure l'europeista Donald Tusk che sbotta, è preoccupante. Ma allora vi stavo leggendo appunto l'editoriale qui della prima pagina di Libero di Alessandro Sallusti, neodirettore. Ieri è andata in scena una rappresentazione plastica dell'Italia reale. Da una parte 15 milioni di italiani lavoratori, stima di Federalberghi, che si sono messi in viaggio per trascorrere qualche giorno di meritata vacanza in occasione del ponte del 2 giugno, dall'altra parte invece qualche migliaio di invasati propali assimilati che hanno tentato di bloccare l'Italia con uno sciopero indetto dai Cobas, i sindacati rossi. Nel primo caso parliamo di gente che ha sempre lavorato e vuole continuare a farlo, possibilmente in santa pace. Nel secondo, di guastatori di professioni che, issando la bandiera palestinese, intendevano rovinare la festa ai primi. Missione fallita, e questa è una buona notizia che smentisce le tinte fosche con cui le opposizioni politiche e mediatiche raccontano lo stato di salute del paese, dell'economia e della democrazia. Intendiamoci, i problemi ce ne sono a iosa e nessuno qui tantomeno poi li vuole negare, no? Precisa Alessandro Sallusti, ma la strada intrapresa dal governo dà i suoi frutti, compatibilmente con la sciagurata congiuntura internazionale. Li sta dando, come dimostrano i dati forniti ieri dall'Istat su occupazione e crescita, e quindi nonostante i disgraziati dazi trampiani è aumentato pure l'export con gli Stati Uniti. Ci compiacciamo poi del lavoro svolto, ma più che dalla parte del governo stiamo da quella dei 15 milioni di italiani che oggi sono in vacanza perché se la sono conquistata sul campo, che i cortei ideologici preferiscono la vita reale, e lo facciamo senza chiedere che partito votino, cosa pensino di Trump. Se interpellassimo loro uno per uno su che cosa si aspettano, scopriremmo cose non lontane da quello che questo governo sta realizzando, quantomeno provando a realizzare. Più lavoro, più sicurezza, più legalità e stabilità, meno Stato e più libertà. In altre parole, basta con la dittatura politica e mediatica delle minoranze, dell'odio, della frustrazione mascherati da impegno politico, della complicità con i nemici dell'Occidente. Se la sinistra, anche quella che si dichiara progressista, vuole continuare a rimanere ostaggio e alleata delle sue frange più estreme, si accomodi. Auguri, ma la storia insegna che così non si va da nessuna parte, soprattutto non si potrà mai governare un paese che aspira a mantenere, se possibile, a crescere il suo livello di benessere. Governare, in ultima analisi, significa poi alla fine compiere quello che si può, con quello che si ha, nel luogo in cui si è. Riuscirci è già tanta roba. Post scriptum. Torno oggi alla direzione di Libero con orgoglio ed entusiasmo. Ringrazio l'editore e la famiglia Angelucci per la fiducia, conto sull'aiuto della redazione e sulla comprensione di voi lettori. Ci aspettano mesi significativi e ricchi di novità. E allora, giuste queste precisazioni di Alessandro Sallusti sulla congiuntura internazionale, sulla tempesta finanziaria che alla fine si è trovato questo governo. Vi ricordate anche la scorsa puntata quando abbiamo intervistato la professoressa, la politologa Camille Chenot, ci siamo anche detti questo, che poi alla fine i governi si insediano dopo che magari durante la campagna elettorale hanno lanciato delle promesse che poi è difficile mantenere perché ci si ritrova in uno scenario internazionale che cambia in maniera drastica, profonda, e ci si ritrova anche colpiti, travolti da queste novità, da queste tempeste perfette, e bisogna reagire e affrontare tutto poi con molta saggezza, con molta ponderazione. Questo governo che oltretutto ha ereditato i disastri grillini appunto del super bonus, del reddito di cittadinanza, con tutto quello che era poi il deficit, il buco difficile appunto da gestire. E però, come detto, fatto notare da Alessandro Sallusti, invece poi i media, il circuito mediatico fornisce tutto questo risalto a minoranze arrabbiate, livorose, come quelle pro-PAL, e sappiamo poi alla fine quanto spazio, no, che abbiano ottenuto. Per esempio anche il fatto che sia stato concesso questo convegno proprio in Parlamento per l'albanese, e stavolta nessuno si è scandalizzato, no? Visto che quando invece si era discusso di immigrazione, apriti cielo, e c'era stata quella protesta veemente. E infatti vi porto un secondo, vedete già pagina 12 di oggi di Libero, qui 2 pesi in Parlamento, no alla remigrazione sia ai deliri dell'albanese,
se ne occupa Fabio Dragoni, vedete alla Camera l'opposizione imbavaglia chi vuole rimpatriare i delinquenti, mentre nessuno da destra interrompe il comizio al Senato della Propal, e quindi il solito fascismo, lei tenera con Hamas. La differenza fra i due schieramenti è antropologica, quasi genetica. A sinistra la pratica del tappare la bocca all'avversario è sistematica e non occasionale, basta avere l'accortezza di etichettare l'interlocutore come fascista, razzista o nazista e si apre automaticamente un ventaglio di opzioni, tipo menu a tendina in un qualsiasi software gestionale. La logica è semplice: se sei un fascista e se tale sei, lo decidono sempre loro e quindi non puoi parlare. Ed una volta rotto un argine vale tutto. Di Freddi commenta l'uccisione di Charlie Kirk dicendo che chi semina vento raccoglie tempesta. Ma poi c'è lei, l'albanese, dicevamo tenera con Hamas, che non riesce proprio a dire che Hamas è una banda di feroci tagliagole, più forte di lei, ma Hamas è un'organizzazione terroristica, le chiedo secco e senza preamboli in una puntata di Coffee Break sulla 7, e l'albanese inizia a farfugliare. Che c'entra se Hamas è un'organizzazione terroristica o meno? Non è questo il punto, ci mancava solo uno, come se fosse Antani, no? Una supercazzola. L'albanese ha fatto scuola e nemmeno alle nostre latitudini si riesce infatti ad ammettere che il fatto di Modena, ecco quello che poi riprenderemo, sia un atto terroristico, ma solo opera di uno squilibrato che non è stato curato a dovere. Gira e rigira è colpa nostra, e che non lo sai? Ovviamente ieri il discorso dell'albanese è stato a senso unico. Genocidio è la parola passepartout, non puoi parlare di Israele se non parli di genocidio, matematico, ed ha avuto buon gioco facendosi scudo poi dell'ignobile pagliacciata con cui il ministro israeliano Ben-Gvir ha deriso i flottiglieros. Anche il sinistratissimo, qui vi leggo dalla conclusione, il sinistratissimo Canada si è espresso contro di lei, per esempio la DL e Line Watch hanno documentato anni di dichiarazioni in cui l'albanese ha paragonato Israele ai nazisti, minimizzato invece gli orrori di Hamas e usato stereotipi antisemiti. L'albanese, insomma, una delle italiane più conosciuta all'estero, un brand tipo Ferrari, sì, famosa, famigerata, avrebbe da commentare. Vista la bruttezza dell'ultima creatura, la luce, quella della Ferrari, che sembra una Hyundai, e insomma, quanto ci siamo scandalizzati, giustamente si è detto questo è un insulto alla storia, al brand della Ferrari, la distanza fra i due marchi non è neppure così incolmabile. Chiude qui lapidario Fabio Dragoni. Ma allora torniamo a pagina 1, così faccio vedere anche tutti gli spunti, no, che ci porta questa prima pagina di Libero. Vedete intanto la grande paginata dedicata oggi alla lettera di mamma Catherine, la mamma della famiglia nel bosco, i suoi bambini del bosco. Oggi anche altre testate poi se ne occupano, vedremo anche dalla Verità, proprio per la pubblicazione di questo suo libro di memorie in cui poi analizza, no, quella che è stata la sua vicenda, ma anche come aveva deciso di iniziare questa scelta di vita, di cambiare comunque drasticamente, ecco, lo stile di vita. E poi la verità sulle risorse, i migranti che costano al paese più di quanto producono. Se ne occupa Pietro Senaldi, io ve lo leggo subito, andiamo un attimo, pagina 5, sono tanti punti che lui analizza, no? Una decina, e ovviamente qui vorremmo leggerli tutti, commentarli assieme, però ecco, soffermiamoci anche soltanto su alcuni per capire un po' alla fine perché questa immigrazione costa, i migranti che costano al paese più di quanto producono, i veri dati: l'Italia che spende 40 miliardi di euro l'anno per formazione, sanità e pensione, 6 milioni di immigrati legali che pesano per 17 miliardi sul bilancio statale. Intanto il primo punto: secondo la Banca d'Italia gli immigrati ogni anno spediscono nei paesi di origine dai 10 ai 12 miliardi. Sono quattrini che gli altri lavoratori spendono in Italia, potenziali consumi sottratti al nostro sistema economico. Una somma equivalente a mezza finanziaria che giriamo all'anno con una sorta di tassa di cittadinanza al contrario. Quindi tutta questa ricchezza che esce dalle nostre frontiere, dal nostro Stato, che varca appunto i confini e torna nei paesi di origine. Tutto questo è disavanzo, una ricchezza che noi comunque perdiamo, viene ceduta. Vi ricordate, ce ne eravamo occupati anche con Alessandro Boccaletti, il consigliere in quota Lega per il Consiglio Generale Italiani all'Estero. Poi per esempio nel 2024, ultimi dati disponibili, questo è il punto 2, erano poco meno di 400.000 gli stranieri che percepivano una pensione. Tra questi però ben il 52% percepiva un trattamento solo assistenziale, quindi non supportato
da contributi versati precedentemente per una spesa poco sotto il 1,5 miliardi. È ribaltato il postulato della sinistra: non saranno gli immigrati a pagare le nostre pensioni, siamo noi italiani a pagare già oggi le loro. Quindi pochi quelli che già percepivano una pensione nel 2024 e invece solo il 52% scusate, percepiva già un trattamento solo assistenziale, quindi che non era finanziato, coperto da contributi già versati. E poi, per esempio, andiamo sul punto 4, poiché l'Italia è in grado di attirare e offrire lavoro quasi esclusivamente a immigrati a basso reddito, badanti, camerieri, manovali, occupazioni stagionali e agricoltura, il valore aggiunto medio annuale per un lavoratore immigrato è di circa 68.000 euro contro i 73.000 di un italiano. Conclusione: producono meno ricchezza di noi. E poi il tasso di disoccupazione degli italiani oggi è il 6,1% contro il 10,2% di quello dei cittadini extracomunitari, a testimonianza che le comunità straniere contribuiscono allo sviluppo dell'economia e al sostentamento del paese meno di noi. E poi il capitolo giustizia, perché ovviamente tutti i reati che commettono stranieri, che commettono clandestini, con una percentuale più che proporzionale rispetto poi alla loro presenza, e ovviamente poi quanto ci costano anche le difese d'ufficio dei cittadini stranieri, degli immigrati. C'è poi il capitolo giustizia, punto 9, che è un sottoinsieme di quello sicurezza, l'intero carrozzone magistrati, procure, carceri, amministrazione, tribunali, che ci costa 9 miliardi l'anno, oltre 3 sono dovuti agli immigrati. Pur essendo ufficialmente meno del 9% della popolazione, costituiscono il 32% dei detenuti e commettono circa il 30% dei reati. Infine il capitolo scuola. Per l'educazione degli extracomunitari spendiamo 8 miliardi l'anno su 70 complessivi. Essi però hanno una dispersione scolastica del 25% contro il 10% degli italiani. L'investimento quindi a perdere nel 150% in più dei casi. In definitiva, qui la conclusione di Senaldi: la questione è che l'immigrazione rappresenta per tutti i paesi un investimento, ma quello che conta sono le condizioni di partenza. L'Italia, eredità dell'impostazione dei governi progressisti, non seleziona gli immigrati, ma subisce ondate migratorie. Quindi importa persone meno capaci di produrre reddito, con problemi gravi di integrazione e potenzialità ridotte. Da qui la spiegazione dei dati di cui sopra. E questo, no, da ricordare a chi ci dice che appunto gli immigrati pagheranno le pensioni, che sono delle risorse e che appunto è tutta una ricchezza, questa immigrazione è una ricchezza per noi. Io però adesso volevo anche leggervi, qui vedete il ricevimento che ha tenuto Gualtieri al sindaco Johnson in Campidoglio, perché è stato poi alla fine un incontro tra esponenti sicuramente progressisti, vedete, sintonia sui valori progressisti tra il sindaco di Roma e il presidente nazionale di ALI, Autonomie Locali Italiane, Roberto Gualtieri, e il suo omologo di Chicago, Brandon Johnson. L'incontro è avvenuto in Campidoglio e due sindaci, scrive Nova, hanno condiviso l'importanza di rafforzare le relazioni tra le città progressiste degli Stati Uniti e dell'Europa, promuovendo una collaborazione stabile tra le amministrazioni locali attraverso lo scambio di buone pratiche e strumenti di policy. E Johnson era stato anche in Vaticano da Papa Prevost, nativo appunto di Chicago, e a lui ha donato una chiave della città. E poi su l'ex Twitter, Johnson ha spiegato di aver fatto con Leone XIV, sentite, una preghiera multireligiosa, definendo l'esperienza una delle più straordinarie della mia vita. Io ritorno con voi sulla prima pagina di Libero, così completiamo anche questa prima carrellata, no, di notizie che analizziamo proprio dal quotidiano, adesso diretto, dicevamo, da Alessandro Sallusti, il libro di memorie, no, della mamma Catherine, la mamma del Bosco. E allora, della famiglia nel Bosco, andiamo un attimo a pagina 19, poi vedete qui catto comunisti sotto il sol dell'Avvenire, e qui Soci disamina ancora un po' il clima anche culturale che è stato l'humus di questa magnifica Humanitas, l'enciclica di Papa Leone XIV, su queste sfide della modernità, ma anche e soprattutto sulla rivoluzione in digitale, sull'intelligenza artificiale. E allora, prima pagina 19, ve la apro da qua, così facciamo prima, con il libro, queste memorie, la confessione di mamma Catherine, vedete qui la mia verità, memorie e pensieri della mamma nel bosco, questo per casa editrice Solferino, si intitola La mia verità, memorie e pensieri della mamma nel bosco, sono
258 pagine, libro scritto da Catherine Louise Birmingham, che si è affidata alla scrittura, una delle sue passioni insieme ai cavalli, per spiegare la scelta di vivere fuori dagli schemi, con la sua famiglia ora strappata dopo la decisione dei giudici di separarla dai 3 figli. E se questa non è magistratocrazia, ci chiedevamo, visto che sono stati ricevuti anche dalla seconda carica dello Stato, Ignazio La Russa, Presidente del Senato, sono stati ricevuti lo stesso Matteo Salvini dal Vice Premier, eppure la giustizia, vedete, continua ad accanirsi su questa famiglia. Ci siamo sempre chiesti, ma com'è che invece i Rom possono continuare a tenere i loro figli nell'illegalità, nel degrado? Con questo libro la Birmingham non chiede comprensione, ma soltanto vuole spiegare le tappe che hanno condotto lei e il suo compagno Nathan a scegliere di vivere in un bosco, in mezzo alla natura, mangiando ciò che la terra offre, scegliendo di istruire i figli a casa. L'homeschooling, insomma, chi decide se sia una scelta legittima o che cosa sia un'infanzia sicura o accettabile? Ecco, in queste pagine la donna cerca di rispondere senza sovrapporsi al pensiero altrui. Per gentile concessione dell'editore Solferino pubblichiamo 3 estratti del libro: una toccante lettera ai miei figli, un significativo incontro con Nathan e il cibo che meraviglia, un assaggio della vita tra i boschi. Vedete, qui la prima parte che pubblica oggi Libero, no? La lettera ai miei figli. Sentite che parole appassionate: siete 3 fiamme uniche e diverse dello stesso fuoco divino. Vi ho visti crescere come individui incredibilmente saggi, forti, uniti, connessi, intuitivi, creativi e amorevoli. Credo che un giorno lascerete il vostro segno nel mondo, recando onde di bellezza sul pianeta e tra le altre persone, semplicemente attraverso i vostri sogni e la vostra esistenza. Che scegliate appunto una vita immersa qui immersa nel verde, o che sia un altro stile di vita, in ogni caso lei, la madre, dichiara che sarà sempre con loro. Avevo anche racconto su alcune storie passate, perché lei, come dicevamo, spiega quelle che sono le tappe che l'hanno condotta ad arrivare a questa scelta, no? E allora, per esempio, racconta anche di come ha conosciuto suo marito, l'incontro con l'amore. Non mi preoccupavo più di come mi vestivo e un giorno vidi lui, era Nathan. L'augurio per il futuro, appunto, ai figli, quello che stavamo leggendo: andate avanti, vivete la vostra verità senza paura, senza giudizi. Le strade che ovviamente poi loro sceglieranno in libertà, che hanno un valore profondo, risuonano, lei scrive, con le vibrazioni del nostro pianeta. E poi, per esempio, anche il rapporto con l'alimentazione. Qui lei che racconta questa sua idea sul cucchiaino di zucchero bianco che può alterare la lucidità mentale. Più che altro ci chiediamo, ma è salutare, no? Anche una alimentazione come spesso la nostra, di cibi così raffinati, così processati? E invece lei spiega che cercava proprio di, ovviamente, far mangiare ai figli questi alimenti biologici, e quindi racconta anche, no, che abbiamo un piccolo orto, cibo, questo per il capitolo Il cibo che meraviglia, abbiamo un piccolo orto, una vicina ci fece dono di una gallina e di un gallo, poi un altro vicino aggiunse alla nostra famiglia 2 anatroccoli maschi, così coltivavamo il nostro cibo biologico, raccoglievamo uova bio, costruivamo buoni rapporti con i vicini, con il nostro prezioso padrone di casa, i suoi figli e nipoti, e nel fine settimana esploravamo i paesi e i villaggi vicini. William stava invecchiando, i viaggi avevano indebolito il suo cuore un tempo forte, ma il suo spirito restava indomito e saldo, e il figlio del padrone di casa costruì un letto tutto per lui, per tenerlo accanto a noi giorno e notte. Insomma, tanti questi racconti delle scelte che sono state compiute, ma anche la volontà comunque di far capire come alla fine questa sia stata una scelta maturata anche, ovviamente, di questo stile di vita assieme a Nathan. E come dicevamo, sicuramente lei non cerca la comprensione a priori, ma è anche, io credo, una difesa da attacchi ingiustificati che sono arrivati, che ha ricevuto questa coppia. E volevo anche poi segnalarvi, vedete qui invece, a proposito dell'incontro con Nathan, da un tempo avevo intrapreso un percorso verso un'esistenza più autentica, e a Bali cominciai a vivere secondo questi principi, senza preoccuparmi più di come mi vestivo, dello stato della mia pelle. Indossavo bellissimi, pratici e comodi pantaloni, baline, sì, di cotone morbido, abiti leggeri, maglie a maniche lunghe e cappelli per proteggermi dal sole, sopravvivere al caldo mentre pedalavo in bicicletta con William dietro. Era una nuova versione di me,
più sicura, con confini ben definiti. Avevo anche detto no ad alcuni pretendenti. Un giorno, mentre ero fuori con William, notai un ragazzo che si guardava intorno. Si avvicinò e disse che si era appena trasferito in una delle case lì vicino e stava cercando un posto dove lasciar correre liberi i suoi 4 cani. Questo giovane era Nathan, stava per iniziare la nostra amicizia uniti dai nostri tanti cani. E quindi ovviamente poi come nasce questo amore con quello che essendo qui anche vi dicevo a proposito dell'articolo di Socci che commenta questa magnifica Humanitas, andiamo qui all'interno della sezione cultura di Libero di oggi, lo Zibaldone, Antonio Socci, il Sol dell'avvenire, i resti del catto comunismo. Ho scritto qui appunto nell'incipit di Socci che l'enciclica Magnifica Humanitas non sembra avere innanzitutto uno scopo spirituale, ma un bersaglio politico, l'Occidente. L'elite ecclesiastica conferma l'analisi. Lo specialista vaticano dell'intelligenza artificiale, padre Paolo Benanti, su Avvenire, il giornale della CEI, ha scritto testualmente: leggere l'enciclica come documento religioso sarebbe un errore di categoria. È un testo più di filosofia politica e lo è nel senso più rigoroso del termine. Affronta la domanda di chi detiene il potere di definire le regole dell'accesso all'informazione, della visibilità pubblica, dell'organizzazione delle opportunità economiche. Sempre Avvenire, l'indomani ha aperto la prima pagina con questo titolo: Siamo fratelli, la comunione è atto politico. Sembra uno slogan del 68. Si tratta dell'intervista ad Anna Rowlands, che è stata chiamata lunedì a presentare l'enciclica in Vaticano. E poi sapete, alcune ricerche addirittura hanno sostenuto, avrebbero evidenziato che parte di questo testo, di questa enciclica sull'intelligenza artificiale sarebbe stata scritta utilizzando l'intelligenza artificiale, altro cortocircuito logico. Vabbè, del resto, questa suddetta intervista, che non nomina mai Dio né Gesù Cristo, con l'intervista ad Anna Rowlands, è tutta politica. La Rowlands sostiene che l'enciclica è un progetto impegnativo che la politica è chiamata a perseguire. Il pericolo sarebbero i privati e la ricerca del profitto. È una prospettiva di sinistra e statalista. Del resto, questa enciclica che dice di richiamarsi alla Rerum Novarum di Leone XIII evita di ricordare che essa fu innanzitutto finalizzata a contrastare la diffusione delle ideologie socialiste tra i lavoratori. Con voi leggo la conclusione, quindi con questa enciclica, siccome per esempio qui lui spiega, no, Socci, non si cita per esempio quello che è stato l'orrore comunque dello stalinismo, della dittatura staliniana, perché per esempio quando ci sono esempi di denuncia della disumanizzazione viene citata Guernica di Picasso che era comunista, ma non è citato nessun testimone dei massacri commessi dal comunismo. Per esempio non c'è l'arcipelago Gulag nel suo autore, cioè Alexander Solzhenitsyn. È come se il comunismo anticristico non fosse mai esistito, né nel XX secolo né oggi, e non vedere ciò che oggi rappresenta la Cina comunista con la sua volontà di potenza globale, anche dal punto di vista dell'implementazione dell'intelligenza artificiale come sistema di controllo in uno stato totalitario, è come non vedere l'elefante nella stanza, perché la Cina, a cui oggi è legata la Russia putiniana, rappresenta attualmente sul piano geopolitico ed economico una potenza maggiore di ciò che rappresentò l'Unione Sovietica durante la Guerra Fredda. Con questa enciclica, qui molto dura, no, la conclusione, la riflessione finale di Socci, la cattolicità resta agli anni 70, in cui l'aveva riportata il pontificato bergogliano e rimane sepolta nelle macerie del fallimentare orizzonte catto progressista e catto comunista, quello che demonizza l'Occidente e la modernità e non ha il coraggio di fare i conti con la vera emergenza antropologica del nostro tempo, che invece era stata colta e ben definita da Wettig e da Ratzinger. Quell'emergenza antropologica che mina le basi della vita e dell'umano. È come se non ci fossero stati né il pontificato di Giovanni Paolo II né quello di Benedetto XVI, due giganti che hanno ricostruito la Chiesa dopo le macerie del post-concilio progressista. La domanda poi finale di Socci: vorrà Leone XIV riprendere questa strada di due grandi papi, ovvero di Wojtyła e Ratzinger? E allora 8:30 vi lascio con questa domanda, poi ritorniamo con tutti insomma gli altri articoli che avevamo citato, tra cui anche la festa del sacrificio islamico, ci occuperemo anche di questo. Allora ci ritroviamo fra pochissimo, Natalia, piccolo break, a fra poco. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Lo amiamo.
perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis! Problemi respiratori, tosse, raffreddore, tosse secca, tosse grassa. Abbiamo il prodotto che ti può aiutare. Bronco Free, la soluzione bevibile alla bava di lumaca, timo, verbena, altea, papavero e marrubio. Un insieme di erbe e di prodotti che aiutano a sciogliere il catarro e a favorirne l'espettorazione in maniera naturale. La tosse è un meccanismo espulsivo naturale che il nostro organismo mette in atto quando all'interno delle nostre vie respiratorie entrano virus, entrano batteri, entrano sostanze che il nostro organismo ritiene dannose. Come fare per calmare la tosse? Bisogna sciogliere il catarro e favorirne l'espettorazione attraverso un mucolitico naturale. La bava di lumaca, infatti, attraverso gli enzimi litici in essa contenuti, aiuta a sciogliere appunto il catarro e aiuta la sua espulsione. Abbiamo un'offerta straordinaria per voi stamattina. Se dite ascolto Radio Libertà e chiamate lo 030 68 40 408, 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro, e se dite ascolto Radio Libertà voi non pagate le spese di trasporto e in più avete uno splendido omaggio. Chiamate adesso 030 68 40 408. Di nuovo a te la linea, Pier Vittorio. Grazie Natalia. Allora, vi stavo dicendo anche questa, no, della festa del sacrificio islamico a Bologna, ma intanto vedete un altro scandalo, questo sempre richiamato dalla prima pagina di Libero di oggi. Vedete, Verona, per avere un passo carraio bisogna firmare un modulo politico, rimozione proletaria, parcheggiano solo gli antifascisti. Ecco, anche questo è veramente preoccupante, perché qui, a parte che il fascismo vecchio e sepolto, e poi chi è che si dichiarerebbe fascista nel 2026, quando insomma questa è una repubblica, lo sappiamo, fondata sull'antifascismo? Ma che senso ha che per parcheggiare, poter avere questo passo carraio, uno debba compilare un modulo? Questa è l'amministrazione Dem progressista di Verona. Nella città scaligera governata dal centro-sinistra, per ottenere il permesso del passo carraio devi firmare una dichiarazione dove abiuri il ventennio. Adesso parcheggi solo se ti dichiari antifascista. Rimozione appunto proletaria a Verona. E qui recita testualmente il formulario, scusatemi, da sottoscrivere dopo averlo scaricato online dal sito dell'ente, poco prima di procedere al pagamento della tassa relativa. Il sottoscritto tal dei tali, proprietario dell'immobile bla bla bla, chiede un parere di deroga ai sensi dell'articolo 46 del DPR 495 del 92, dichiara al riguardo di riconoscersi nei principi e nei valori fondamentali della Costituzione italiana, dello Statuto Comunale, di ripudiare il fascismo e ogni forma di totalitarismo e di condannare l'uso di ogni forma di violenza. Ecco, e quindi, parentesi, Verona non è la prima città a mettere nero su bianco una richiesta del genere. Ci aveva già approvato il comune di Parma, allora guidato da Federico Pizzarotti, che aveva già rotto coi grillini della prima epoca. Era il 2019, al governo c'erano i pentastellati di Giuseppe Conte e Giorgia Meloni, era al 4% nei sondaggi, ma i compagni sono sempre stati così, duri e puri, bella ciao, il chiodo fisso del ritorno fascista. Ora basterebbe un pizzico di buonsenso. Rivedere la norma, basterebbe infatti ammettere che la situazione è grave ma non seria, severa per nulla e infarcita di ideologia proprio da traboccare. Non succederà, però è lì da vedere, perché già la clausola antifascista è in sé un retrogusto da censura fascista, dato che a uno che inneggia gli orrori di quegli anni là non si impedisce di parlare, si regala un libro di storia e lo si cerca di convincere del contrario, semmai, ecco, considerato soprattutto che il primo diritto di una società libera, liberale e liberista è poter dire tutto quello che ci pare, fermo restando il limite a non fare del male e limitare gli altri. Ma la biura bollata per un poter parcheggiare la macchina sotto casa, che senso ha? Questo che ci chiedevamo, no? L'assurdità. Io poi volevo con voi andare appunto a pagina 25, anche per aprire un po' lo spazio nostro di interazione, di commenti, di messaggi. Andiamo a vedere le lettere, per esempio, per Libero. Qui vedete,
Signor Fausto Carioti, il 27 maggio a Reggio Emilia si è celebrata la festa del sacrificio. Trattasi della festa islamica dello sgozzamento. Presente in veste istituzionale con la fascia tricolore Matteo Iori del PD, presidente del Consiglio Comunale. Voglio credere che sia stata un'iniziativa del sindaco pidino e della maggioranza di sinistra, ma Iori in quel momento rappresentava tutto il Consiglio Comunale, compresa l'opposizione di centrodestra e la cittadinanza reggiana. Il PD è diventato di fatto il Partito Democratico Islamico, scrive questo Ivaldo Casali di Reggio Emilia, e di conseguenza nelle realtà locali guidate dalla sinistra saremo costretti a subire situazioni assurde. Lei che idea si è costruita di questa sinistra islamista? Caro signor Casali, so che dovrei indignarmi per il degrado delle istituzioni e dei loro simboli con la fascia tricolore e per l'islamizzazione dell'Italia causata dal patto scellerato che tanti esponenti di sinistra hanno compiuto con le comunità di immigrati e sperando di ricavarne un tornaconto elettorale. E io mi indigno, glielo assicuro, però la mia prima reazione davanti a immagini come quella di Reggio Emilia è sempre quella di una risata. Personaggi che si riempiono la bocca con la laicità dello Stato, si vantano di rimuovere i simboli cristiani dagli edifici pubblici e magari non entrano in chiesa da una vita, in ogni caso mai parteciperebbero alla messa di Natale avvolti con la fascia tricolore, però si presentano agghindati in quel modo a una festa religiosa musulmana, perché questa è la Eid al-Adha, non un appuntamento etnico folcloristico, ma la commemorazione sacra di uno degli eventi fondamentali dell'Islam, ovvero l'episodio raccontato nel Corano in cui Dio ordinò a Ibrahim di sacrificare il figlio Ismaele e lui obbedì. Dio sostituì il figlio con un ariete e così ogni anno si celebra la sua obbedienza sacrificando un animale. I rappresentanti della sinistra che accorrono a festeggiare la sottomissione dell'uomo ad Allah si meriterebbero la Sharia e tutte le discriminazioni previste dal Corano e dall'Islam per gli infedeli, le donne e le altre categorie inferiori. Siamo noi che non ce le meritiamo e non ci meriteremmo nemmeno loro se non fosse che c'è chi li vota. E a proposito di questo buonismo, vedete, nodo immigrazione, un altro messaggio dei lettori, ci tenevo a leggervi perché danno anche un po' l'idea di quello che è il dibattito, no, nell'opinione pubblica. La politica buonista ha totalmente fallito. Negare gli effetti catastrofici della politica immigrazionista incondizionata significa porre le basi per il disfacimento della società occidentale o di ciò che ne rimane. Gli accadimenti gravissimi che coinvolgono figli di prima e seconda generazione sono la più concreta manifestazione della sconfitta e del fallimento di quella politica ideologica. Meno fiori, meno palloncini colorati, meno retorica banale, meno comprensione e perdonismo, ma più galera per appunto questi mascalzoni. E poi l'avevamo citati in apertura, no? Questi dati economici sul record di crescita del numero degli occupati. Riandiamoci un attimo, vedete a pagina 2 o 3, più lavoro ma i compagni frignano, occupazione da record, il PIL che cresce, Bruxelles che loda i progressi dell'Italia, disoccupazione ai minimi storici. L'Istat certifica che ad aprile gli impiegati sono aumentati di 123.000 unità, toccando quota 24.337.000. L'economia segna una variazione dello 0,8% anno, inflazione al 3,2%. Nel dettaglio, ad aprile 2026, sottolinea sempre l'Istat su base mensile, la crescita degli occupati si associa a un calo dei disoccupati e degli inattivi. Salgono a 24.337.000 unità gli occupati, mentre il tasso di occupazione aumenta dello 0,3% e tocca il 63,1%. Diminuiscono poi i disoccupati, quindi c'è meno 18.000 su marzo e meno 260.000 su aprile del 2025. Quindi il tasso di disoccupazione che scende al 5,1%. Gufi e rosicconi, altro che paese allo sfascio, i numeri che sbugiardano la sinistra, non solo il lavoro decolla, ma anche il PIL aumenta. Tra il 2020 e il 2025 quello pro capite è salito del 18,2%, più di Francia, Germania e Spagna, e l'anno scorso export da record a 640 miliardi. E questi sono loro, i profeti, no, del catastrofismo, del pessimismo. Giuseppe Conte, leader Movimento 5 Stelle, la pressione fiscale è ai massimi e la povertà aumenta, mi stupisce che la Meloni dica che l'Italia è tornata credibile. Poi Elly Schlein, quella no, che ballava lì al carro del Gay Pride. I dati certificano il fallimento di Meloni, l'Italia è di nuovo il fanalino di coda in Europa per la crescita. Maurizio Landini,
Siamo in presenza di lavoro sottopagato e insicuro, i livelli di precarietà di questo paese non hanno precedenti. Landini, quello degli scioperi ad oltranza, della guerra degli scioperi. Angelo Bonelli, portavoce AWS, l'Istat racconta un'Italia diversa da quella di Meloni. La verità è che la destra ha reso il paese più povero e ingiusto. E qui invece il tweet proprio della Meloni che spiega questo dato di 269.000 occupati in un anno, più 143.000 dipendenti permanenti in un anno e quindi meno 64.000 i dipendenti a termine in un anno. Quindi dati positivi anche contro il precariato. Poi, prima ecco, di lanciare l'intervista che abbiamo registrato, a proposito quindi sempre di Libero, ma volevo anche riportarvi alla proposta della sinistra, proposta shock di AWS, la solita patrimoniale, compagni che vanno in piazza per chiedere più tasse, no? Direte la solita ricetta. Fratoianni annuncia l'evento Tax the Rich che si terrà a Milano il 5 giugno, ma sia PD che Movimento 5 Stelle non vogliono sentirne parlare nel programma del campo largo, perché sanno che questo ovviamente fa perdere voti, ma attenzione poi a abbassare la guardia, perché questi, l'abbiamo già detto, nel caso sciagurato di una vittoria, chissà cosa si immaginerebbero di patrimoniali e quant'altro. Ne scrive appunto Brunella Bolloli, e allora vedete la proposta del leader di AWS è osteggiata all'interno dello stesso campo largo, dove stanno ancora decidendo il programma e chi dovrà guidare la coalizione. Andare in piazza per chiedere nuove tasse poi non ha mai portato benissimo, infatti sulla patrimoniale il PD nicchia e sta esitando. Sa che è controproducente e allontanerebbe gli elettori, in più non farebbe che alimentare l'idea che in Italia è impossibile fare impresa, con il risultato che pochi detentori di capitali veri sposterebbero altrove il tesoretto. Se si aumenta la pressione fiscale su chi produce ricchezza, infatti l'effetto è arcinoto: fuga dei capitali all'estero dove il fisco non morde, la burocrazia dà meno problemi che da noi. Non è un caso infatti se la Presidente del Consiglio Giorgia Meloni di recente all'Assemblea di Confindustria ha lanciato l'allarme sulla troppa burocrazia anche a livello europeo. E poi, a proposito sempre di Islam, andiamo un attimo qui a pagina 7 di Libero, vedete, no? Lo sciopero dei Propal è un fiasco, e poi a Bologna lo sportello anti-islamofobia, proprio dopo l'attentato di Modena. Quindi avevamo detto ci saremmo rioccupati di Islam con la festa del macello, ma anche quest'altra notizia che viene direttamente dalla Bologna di Lepore, e ditemi voi se questa non è un altro scandalo, perché insomma che le priorità debbano essere le aperture di sportelli anti-islamofobia. L'ultima iniziativa del sindaco del PD: segnalare i cittadini a cui non piace la cultura di Allah. Invece a El Cudri, di origine marocchina, non piacevano gli italiani, e abbiamo visto quello che ha combinato. Insomma, va detto che Bologna però non ha il primato in materia. La nave scuola tempo addietro fu Torino di questo sportello. Ovviamente non si ha notizia di iniziative analoghe su quello che cominciano a patire, se osano indossare la kippah ed essere riconoscibili, le comunità ebraiche locali, nonostante l'odio di matrice Propal sia per numero e violenza decisamente più dilagante. E quel che fa più riflettere è proprio il timing dell'iniziativa dell'amministrazione del sindaco Lepore, e cioè la decisione arriva subito dopo l'attentato della vicina Modena, un'azione che la sinistra ha subito minimizzato, evidenziando i disturbi psichici di Salim e Cudri. Abbiamo visto insomma la minimizzazione di quell'atto, no? Era un povero disagiato, disturbato, e quindi nulla a che fare con l'estremismo islamico, con l'estremismo musulmano. Lo sciopero dei Propal è un fiasco, pochi disagi, manifestanti con la kefia delusi, i sindacati che volevano bloccare l'Italia, ma i lavoratori se ne sono infischiati, meglio produrre che fare piazzate. E ne scrive Alessandro Gonzato, vedete anche la parte sui soliti cretini, sostenitori della Thunberg. E poi, udite udite, a proposito sempre di islamizzazione, un villaggio islamico a Roma, la festa, un vero e proprio villaggio islamico al Parco di Villa Guardiani a Roma per festeggiare domani l'Eid al-Adha, ovvero la ricorrenza del sacrificio, tra cibi etnici, mercatini, un'area bambini e stand culturali. La comunità islamica di Roma però ha deciso di mettere subito le mani avanti sul fronte informazione. Sarà pur per uno spazio pubblico, e quindi l'accesso sarà pure uno spazio pubblico, e quindi l'accesso alla stampa è libero, ma per le interviste, dichiarazioni ufficiali, riprese organizzate o accesso alle aree gestite,
quelle gestite dall'organizzazione, si chiede di contattare in anticipo gli organizzatori. In occasione della festa di domani ci sarà anche un'estrazione religiosa. Il vincitore potrà farsi un pellegrinaggio alla Mecca, città santa dell'Islam, gratuitamente. E allora volevo anche un attimo richiamarvi, qui andiamo sulla prima pagina del giornale di oggi, vedete, con quest'altra notizia, e poi ovviamente ci ritorniamo anche con il nostro ospite, con Matteo Carnieletto. Terrorismo a Milano, indagati gli iraniani del centro pro Ayatollah. I 2 uomini sono legati alla moschea sciita, volevano reprimere gli anti-Khamenei. Qualcosa sta cambiando per i militanti pro Pasdaran. Le forze dell'ordine hanno perquisito 2 iraniani che frequentano il centro islamico Imam Ali. Se ne occupa Giulia Sorrentino a pagina 6. Allora un attimo, questo ve lo richiamo, poi ripeto ci ritorniamo, lo commentiamo con calma. Allarme terrorismo a Milano, nel mirino il centro pro Khamenei. E allora, scenari politici, la minaccia fondamentalista, indagati per terrorismo 2 iraniani legati alla moschea sciita, accertare l'esistenza di un'organizzazione per reprimere il dissenso con le intimidazioni. La sede risulta di proprietà del consolato dell'Iran e l'esperto Giacalone che afferma inchiesta che rappresenta un duro colpo anche per il regime, essendo coinvolte sue pedine. E quindi, come al solito, no, ci si chiede, ma questi poi centri islamici non è che mantengono rapporti così stabili anche con i paesi di provenienza di questi immigrati, non è che fungano poi alla fine da agenti sul territorio, proprio per una sorta di cavallo di Troia, di islamizzazione. E poi l'enclave, il rito per ricordare Ali Khamenei, l'ex guida suprema dell'Iran. Reggio Emilia che si converte da capoluogo operaio a capitale dell'islamismo, tra arresti per terrorismo e moschee abusive, la situazione è fuori controllo, ne scrive appunto Francesco Giubilei, ricordando che pochi giorni fa a Reggio Emilia è stato fermato con l'accusa di terrorismo il 22enne marocchino Jaber Naghei, pronto a colpire. Martedì sera a Montecchio, in provincia di Reggio, un 40enne marocchino ha invece aggredito i carabinieri gridando Allah Akbar. L'ultimo episodio risale a pochi giorni fa, quando un ragazzino musulmano ha pubblicato in una chat con i compagni di classe di prima media un video in cui viene sgozzato un agnello per la festa del sacrificio, suscitando la reazione indignata dei genitori dei bambini. Ma allora Natalia, a questo punto io direi di far sentire l'intervista che abbiamo registrato con Matteo Desio al dottor Massimo Bonucci, presidente oncologo, presidente dell'Artoi, per spiegarci appunto tutte queste novità nelle cure oncologiche, in queste cure, in queste terapie integrate. Ci ritroviamo fra pochissimo. Qui. E allora oggi è in collegamento con noi di Radio Libertà il dottor Bonucci, presidente della Fondazione Artoi, ricordiamo Associazione Ricerca Terapie Oncologiche Integrate. Veramente dottore, siamo onoratissimi di averla come ospite, grazie di cuore. No, grazie a voi e a tutti i vostri ascoltatori, radioascoltatori e spettatori, perché sono onorato di essere qui all'interno di questa comunità, perché come dicevamo già è importante diffondere alcuni concetti, no, della integrazione, poi ne parleremo eventualmente. Grazie dottore, e grazie al nostrissimo e instancabile Matteo Desio, come sapete, conduttore per il programma Te la rido io l'America, lunedì mattina su Radio Libertà. Grazie Matteo per essere sempre qui con noi. Grazie a te Pier per invitarmi, grazie al nostro ospite per partecipare a questa intervista che già sappiamo sarà interessante per tutti. Grazie Matteo. E allora dottore, torno da lei perché si è appena concluso a Roma presso la Pontificia Università Salesiana questo 12° congresso internazionale Artoi, organizzato congiuntamente al secondo congresso CEO Europe, insomma un appuntamento che ha riunito poi clinici, ricercatori, professionisti dell'oncologia integrata da tutto il mondo. Ecco, un congresso che poi ha confermato anche come l'oncologia moderna stia evolvendo verso un modello sempre più multidisciplinare, personalizzato, proprio incentrato sulla persona, sul malato. E allora le chiedo proprio quali sono stati secondo lei, dottore, i progressi più significativi che sono emersi da questa edizione del congresso e in che modo poi questo approccio di integrazione tra terapie convenzionali, supporti che sono anche nutrizionali, medicina di precisione, approcci appunto complementari, può contribuire a migliorare quindi non solo la sopravvivenza ma anche poi la qualità di vita del paziente oncologico. Sì, grazie veramente per avermi invitato. È vero, questo secondo congresso europeo della Società di Oncologia Integrata
Europa e il nostro 12° congresso di oncologia integrata ha visto la presenza di oltre 400 partecipanti provenienti da più di 30 paesi, quindi sicuramente è stato un appuntamento molto importante proprio per la discussione, perché ci sono stati una serie di interventi a livello nazionale, ma soprattutto internazionale, nella discussione di come è possibile utilizzare certi meccanismi o certe metodiche in aiuto al paziente. Una delle sessioni è stata dedicata per esempio alla biopsia liquida, ovvero alla scoperta di quelle cellule che circolano e attraverso queste capire quali possono essere la terapia di precisione, perché su queste cellule vengono studiati non solamente le modificazioni genetiche, cioè quelle modificazioni che cambiano la cellula e la fanno diventare neoplastica, ma anche quali possono essere quei farmaci che vanno ad uccidere quelle cellule. Quindi era una delle cose, medicina di precisione. Oppure tutto quelle che sono state quelle metodiche che aiutano il paziente a sopportare, no, meglio la terapia. Perché nel momento in cui il paziente fa terapia, fa meglio la terapia, sta meglio durante la terapia, è chiaro che la fa, non dico più volentieri, ma la fa con regolarità, senza dover saltare nessun appuntamento. E questo è stato visto a medio e a lungo termine da un risultato maggiore anche di sopravvivenza. Considerando la qualità della vita un parametro importante della sopravvivenza, cioè non è solamente portare avanti il paziente, ma anche in questo caso avere idea che portare avanti un paziente che sta bene fa bene al paziente, non tanto a noi. Quindi è un spostare l'attenzione a tutte quelle metodiche che fanno sì che il paziente possa supportare e sopportare meglio quelle che sono le grandi conquiste dell'oncologia, dalle nuove terapie alle terapie target, all'immunoterapia. Quindi fare il concetto dell'oncologia integrata e fare un'oncologia integrata significa proprio dare al paziente una aspettativa di vita maggiore. L'abbiamo visto già solamente con le nuove terapie, lo vediamo ancora di più nel momento in cui, utilizzando terapie integrate, il paziente non solo sta meglio, e quello è un valore aggiunto. E quindi andare a capire come poterlo fare. In questi congressi abbiamo proprio discusso come poter fare tutto questo. Ecco, e poi Matteo vengo da te perché l'altra idea forte che è emersa da questo congresso è quella di una medicina che necessariamente deve essere fondata sulla conoscenza dell'uomo, della persona, del malato, sulla sua unicità biologica. Esatto, perché di solito, almeno noi da pazienti, sentiamo sempre che magari potremo avere delle reazioni di un certo tipo, avere anche delle riprese diverse rispetto a un'altra persona, ma quindi per questo riteniamo importante anche far spiegare al resto delle persone e anche a noi, anche a noi che di questo siamo profani, quanto sia importante far capire al paziente che magari una terapia o l'altra possono essere più impattanti o meno e non c'è bisogno purtroppo o per fortuna di seguire solo alla lettera la teoria, ma a volte bisogna aspettare con la pratica capire anche le reazioni del singolo paziente e di non scoraggiarsi poi. Questa è una delle cose a cui cerchiamo di dare una risposta maggiore, perché spesso e volentieri vengono da noi proprio per questo, cioè hanno degli effetti collaterali che non comprendono. Ecco, noi a volte facciamo comprendere, no, gli effetti collaterali che sono presenti, ma che è stato visto che banalmente con l'agopuntura, con la riflessologia plantare, con il movimento, questi effetti vengono ad essere meno evidenti. Questo dà effettivamente e bisogna avere tutto questo, una conoscenza, quindi non è così semplice. Non a caso noi organizziamo anche
un education, quindi una formazione di colleghi, ovvero abbiamo il master in oncologia integrata, dove andiamo proprio ad insegnare agli operatori sanitari quali possono essere quegli aiuti che possono essere fatti. L'agopuntura è fondamentale per certi tipi di reazioni, ma anche, ripeto, la nutrizione, il movimento, no? I massaggi, la massofitoterapia non è più oramai messa da una parte, perché in effetti non posso passare, non posso utilizzare il paziente, non posso toccare il paziente perché metto in circolo le cellule. Questa già l'intelligenza artificiale ce lo dirà, ma vanno da sole in giro, non posso, non sono io e non posso essere io che metto in circolo le cellule con il massaggio, ma do un'idea e metto in circolo le endorfine, perché con il massaggio metto in circolo alcuni nostri enzimi che aiutano il paziente a stare meglio. Quindi la conoscenza di tutto questo fa sì che il paziente sia, lasciatemi dire, più tranquillo nel momento in cui fa la terapia. Ecco, chiarissimo, carissimo dottore. E come valuta, anche alla luce di queste evidenze che sono state discusse, no, nel 12° congresso internazionale Artoi, come valuta questa recente introduzione al Meyer di questo nuovo super sequenziatore genetico, quindi una tecnologia che prometterebbe poi di rivoluzionare la diagnosi precoce e anche poi la personalizzazione, la targetizzazione di queste terapie nei tumori pediatrici? E poi le chiedo anche, per esempio, questo rapporto, no? Si sta parlando tanto negli ultimi giorni di antivirus, quanto è importante anche continuare a studiare il ruolo dei virus oncogeni, tutti quelli che appunto magari possono anche causare ansia, apprensione, no? Nei nostri ascoltatori, perché sappiamo che in determinati casi appunto possono scatenare anche tumori. Allora, per quanto riguarda la prima domanda, sicuramente il concetto di provare il super calcolatore, no? Sicuramente è importante, perché ci vanno, come abbiamo detto, con la biopsia liquida, noi andiamo a vedere se ci sono delle cellule circolanti e su queste cellule circolanti noi andiamo a testare i farmaci, oltretutto. Questo da una parte ci dà una medicina di precisione. L'altra cosa che potrebbe succedere, e questo lo si vede con la biopsia liquida, che a volte alcuni farmaci che noi riteniamo all'interno di quelli che sono i protocolli, magari non sono quelli giusti, e quindi la cosiddetta medicina di precisione va anche al di là del protocollo stretto. Quindi questo ci darà un vantaggio anche non solo non per superare i protocolli, ma per avere già idea di come un farmaco può o meno essere adeguato per quel paziente. Per quanto riguarda il concetto dei virus, fra l'altro oramai li conosciamo molto bene, quelli che sono direttamente correlati. Mi viene in mente le BV, l'Epstein-Barr virus, soprattutto per i linfomi, ma abbiamo visto che essere presente anche nei tumori testa-collo, così l'HPV, che noi conosciamo molto bene, l'herpes simplex, soprattutto l'HPV, il papillomavirus, che è determinante in alcuni. In altri, la presenza del virus sicuramente potrebbe dare una riduzione dell'attività immunitaria, e questa a sua volta porta ad un deficit immunitario, non tanto direttamente correlato, ma indirettamente comunque correlato a questo. È chiaro che ci sono bisogni di molti studi. L'antivirus è un virus che conosciamo molto bene, che conosciamo, dà i suoi problemi, ma rimane comunque un virus che non è, lasciatemi dire, un Covid in cui non si conosceva niente. Dell'antivirus conosciamo, lasciatemi dire, la vita, la morte e i miracoli, cioè tutto quello che può fare. Quindi è un virus importante, ma come sono tutte, lasciatemi dire, le richiettosi, ovvero tutte quelle patologie che possono essere trasmessi attraverso gli animali, e uno di questi sono i topi, in qualche modo, che sono i nostri alter ego. Quando noi studiamo
le patologie o produciamo i farmaci, i primi ad essere interessati a questo sono i topi. Noi lo facciamo su modelli, no, di cavie, e che sono chiaramente questi, quindi conosciamo bene qual è l'atteggiamento di questo. Quindi attenzione a anche un po' demonizzare alcune cose che succedono, perché vengono anche fuori delle cose che non sono quelle giuste. Quindi, riportando indietro, no, il discorso, noi dobbiamo cercare sempre di più di utilizzare tutto quello che conosciamo, dalla medicina tradizionale alla medicina preventiva, che è quella che facevano i nostri nonni. Vi posso dire, utilizzare le bevande a base di malva era semplice per noi, perché erano antinfiammatori per il nostro stomaco e per la nostra vescica, ed era una prevenzione. Quindi utilizzare quelle che facevano i nostri nonni e le nostre nonne, e in questo caso i 5.000 anni della medicina tradizionale cinese, o quella ayurvedica, no, indiana, o quella giapponese, o quella coreana, cioè le medicine tradizionali. Anche il direttore generale Tedros Ghebreyesus lo dice sempre: signori, la medicina è una, non sono diverse. La medicina tradizionale è quella che porta i pazienti ad andare in ospedale. Vi faccio l'esempio: in Africa c'è un medico ogni 40.000 persone. C'è uno, chiamiamolo sciamano, ma c'è uno conoscitore di sostanze naturali, uno ogni 400. Allora è questo che porta ad andare in ospedale. Se non ci fosse quella conoscenza di medicina tradizionale, molte persone non arriverebbero al medico, purtroppo, dove in effetti non lo è. Quindi la medicina tradizionale non va demonizzata, ma anzi, adesso che abbiamo la capacità di conoscere quello che succede, in India è nato un centro internazionale di medicina integrata, dove si studiano le medicine integrate, ovvero quali sono i rapporti fra l'evidenza scientifica e l'evidenza medica o l'evidenza tradizionale. Quindi non è più qualche cosa al di fuori. Io so che un'erba fa bene, vado a vedere perché e vado a scoprire che dentro ci sono delle sostanze. E l'esempio classico è un antiblastico, un farmaco antiblastico che si chiama Taxano, che è l'estratto di una pianta che si chiama Taxus brevifoli, di un albero, i lanceolati. Quella sostanza è stata vista avere alcune proprietà studiate, è stato visto che è un antiblastico. Quindi non dobbiamo demonizzare le piante, ma dobbiamo conoscerle. Grazie professore per questo che ci ha detto, perché ci fa capire come poi, insomma, la ricerca sta accelerando lo svolgimento di questi processi di studio, e che comunque spinge lo sguardo sempre un po' oltre le colonne d'Ercole di quello che è noto. E soprattutto questo congresso ha mostrato poi come l'oncologia integrativa quindi non sia più un approccio marginale, ma insomma è un orizzonte scientifico che rivolge questa attenzione profonda alla persona, quindi ci ricorda sempre che poi abbiamo bisogno di una medicina capace, come dicevo prima, di guardare al malato e non soltanto alla malattia. Quindi grazie ancora al dottor Massimo Bonucci, grazie a Matteo De Sio, e speriamo veramente di poter tornare ad approfondire questo tema, magari, come già anticipavo prima, professore, anche quello del ruolo dell'intelligenza artificiale, se possa essere utile o meno proprio nella diagnosi, nello screening oncologico. Più che nella diagnosi, nello screening e nell'aiuto della conoscenza, ovvero se io ho una pianta, adesso se metto dentro all'intelligenza artificiale la pianta, l'intelligenza, attraverso la conoscenza di tutti i dati che ha, ci può dire quali sono le sostanze all'interno. Quindi è veramente un aiuto che deve essere attenzionato, perché non posso dire ho questo sintomo, cosa c'ho, perché non è quello, no? Quindi, perché
può tirare fuori una serie di dati che non sono poi così veritieri, ma è uno strumento veramente importante come aiuto alle nostre conoscenze. Grazie, grazie ancora dottore. Allora speriamo veramente che questa poi visione si trasformi proprio in pratica quotidiana medica e che insomma anche i pazienti possano beneficiare, i pazienti italiani, di questo percorso terapeutico che è veramente personalizzato, efficace, ma soprattutto umano. Grazie ancora a voi e veramente alla prossima occasione. Grazie mille, sono sempre a vostra disposizione per darvi le conoscenze. Va bene? Grazie. Arrivederci. Sempre più liberi con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Di nuovo a te la linea, Pier Vittorio. Grazie Natalia, grazie a tutti voi che ci avete mandato i messaggi. Infatti in questi minuti, prima dell'intervista, del collegamento con Matteo Carnieletto e Matteo Desio, volevo leggerli per esempio alcuni messaggi anche su questo drone, in teoria russo, che avrebbe colpito un palazzo in Romania. Per esempio, vedo qui, no? Anche la Meloni e Crosetto, prima di parlare, ci scrive Maurizio, prima di parlare di aggressione russa, magari informarsi bene e non bersi tutto. Sapete, no, che poi ci sono stati, per esempio, Vannacci aveva detto questa provocazione, magari se fosse un drone ucraino, ma di questo tema se ne occupa oggi anche la stessa Verità, no? Perché a proposito del drone intercettato, ve lo recupero qui a pagina 5, scusate, ma a pagina 6 della Verità, adesso vi stavo inquadrando, qui vedete invece pagina 5 del Tempo di oggi, a proposito dell'orrenda violenza che è successa a Roma, qui se ne occupa Feltri, con il Tempo di Feltri, tutti sapevano, nessuno è intervenuto, la sinistra buonista è fuori dal mondo, a Milano e a Roma servono amministrazioni lungimiranti, perché a Torcervara, quartierino a est di Roma, noto per le scorribande e le occupazioni abusive, è stata una povera ragazza, è stata violentata da 5 clandestini all'interno dell'ennesimo palazzone abbandonato. Ma a proposito del drone, ecco, vi richiamo quello che stavo prima dicendo, ecco, andiamo a pagina 5 di oggi della Verità, ecco, quindi tanto pagina 4, ecco, l'intervista al vice ministro Vannia Gava per l'Unione Europea, che ovviamente deve fornire più risorse proprio per aiutare famiglie e imprese. Il vice ministro dell'energia, fondi di coesione fondamentali per il medio-lungo periodo, ma la flessibilità ci permette di rispondere alle urgenze su bollette e carburante. Nucleari, gli italiani adesso lo vogliono. E quindi la grande domanda è proprio questa, no? Perché il nucleare ovviamente ha sollevato interrogativi, dibattito, ma la linea del governo è chiara. Per colmare il gap energetico le centrali sono indispensabili e su questo il governo ha appunto tutta una sua tempistica, un cronoprogramma. E poi quello che vi dicevo, drone intercettato precipita in Romania ma rianima i fanatici della guerra a Mosca, e quindi sono già ripartiti Pasdaran di questo ovviamente spirito antirusso, e qui sono richiamati anche i precedenti. Per esempio in Polonia, durante un raid russo sull'Ucraina occidentale nel novembre del 2022, un missile colpì un impianto di essiccazione di grano proprio in Polonia, uccidendo 2 civili. Il razzo si rivelò essere del sistema di difesa aerea in dotazione all'Ucraina, lanciato per intercettare i vettori russi. E poi il caos aeroporti. Nel settembre 2025 gli scali di Oslo e Copenaghen furono chiusi dopo l'avvistamento di droni nei rispettivi spazi aerei. Fu presa per probabile la pista russa, mai confermata. E poi, per esempio, gli altri messaggi che ci avete mandato, Erminio, un messaggio per la signora albanese e i sostenitori di Hamas, che pensano con questo di salvarsi da quello che è il comandamento dell'Islam per tutti gli infedeli, addirittura l'eliminazione tramite sgozzamento. Meditate, sostenitori. Erminio, ci auguriamo che effettivamente non tutti i musulmani la pensano così, però guarda caso, quando dobbiamo commentare questi attentati, questi terroristi sono terroristi quasi sempre musulmani. E poi il messaggio anche di Maurizio, sempre sui sempliciotti possono credere a questa messa in scena del drone russo. Guarda caso tutti dicono che la Russia
vuole invadere l'Europa, così la Germania vuole essere il più forte esercito, già visto nella seconda guerra mondiale. Strani questi casi, i tempi di questi droni, sveglia creduloni. Ma allora Natalia, io vedo che tu giustamente mi hai sollecitato, perché probabilmente ci ha già raggiunto il nostro ospite Matteo Carnieletto, e Matteo, infatti, se ci senti, ci ascolti, io tanto ti chiedo scusa per il ritardo, perché ci stavi già aspettando, vero? Assolutamente, buongiorno a tutti. Grazie Matteo, e credo forse, Natalia, confermami, che si sia collegato anche il nostrissimo Matteo De Sio. Matteo, ci senti? Sì, buongiorno al nostro ospite e anche ai nostri radioascoltatori e anche a te, Pier. Grazie ai due Mattei, lo dico al plurale. Allora, veramente grazie per questo collegamento. Scusatemi per l'attesa, ci siamo tardati proprio per commentare anche gli ultimi messaggi che ci hanno inviato i nostri ascoltatori. E allora, Matteo Carnieletto, vengo subito da te, perché appunto negli ultimi giorni ti sei occupato tanto, no, di questo estremismo islamista in Europa, e quindi segui comunque già da tempo tutte queste dinamiche della radicalizzazione, delle reti jihadiste, di questi segnali di allarme, no, che spesso precedono gli attentati, e ovviamente questi episodi ultimi hanno riacceso il dibattito, come la strage sfiorata in Svizzera, l'attentato di Modena. A proposito della strage sfiorata in Svizzera, prima abbiamo richiamato anche le parole del nostro direttore Giovanni Sallusti, il quale giustamente poi ha riflettuto sul fatto che, come al solito, si sente gridare all'Akbar, non Gesù o Yahweh grande, ecco. E allora, che lettura fornisci di questo episodio? Sono segnali isolati oppure vanno inseriti in un quadro più ampio, proprio di radicalizzazione a bassa intensità, con magari lupi solitari, questi soggetti vulnerabili che possono essere esposti a una propaganda online? Ricordiamo poi che tu recentemente ti sei anche occupato del fatto che circolano sul web questi manuali di addestramento. Qui vedete, ve lo recupero, il manuale per i lupi solitari dell'ISIS insegna come falciare i miscredenti, pubblicato all'apice dello Stato islamico. Questo resta il testo chiave per i terroristi di oggi. Sì, assolutamente. Noi ci eravamo dimenticati di questa minaccia, perché nel frattempo nel mondo sono successe altre cose, c'è stata una pandemia, ci sono state 2 guerre, però il terrorismo islamico, come purtroppo abbiamo visto in queste ultime settimane, non è scomparso, è rimasto lì, è rimasto latente, ma ha continuato a progettare attacchi e a fare proselitismo in Europa. E il caso di Modena è esemplificativo. Si è puntato molto sul fatto che appunto avesse un disagio psichico, come se questo scagionasse da altre matrici, che può essere appunto quella islamista. Ecco, va subito sgombrato il campo. Molto spesso i terroristi dello Stato islamico, ma anche in generale i terroristi di qualsivoglia matrice, utilizzano menti più instabili per compiere questo genere di cose. Lo abbiamo visto in passato, vedendo le schede dei terroristi. Molto spesso questi, che hanno colpito ad esempio in Francia, in Germania e in Belgio, avevano problemi psichici. Quindi il campo va subito sgomberato sotto questo punto di vista, e va detto che non è che si può ridurre tutto all'azione di un pazzo che, non dimentichiamolo, prima di salire in macchina qualche sabato fa, sapendo che avrebbe falciato le persone, si è munito anche di coltello. E questa, guardate bene, non è una strategia casuale, è una strategia che era stata elaborata dal portavoce dell'ISIS, Adnani, parecchi anni fa, ormai 10 anni fa, il quale diceva: munitevi di armi, munitevi, scusate, di macchine, munitevi di lame, di coltelli, e portate il caos nelle città dei crociati. Ed è esattamente quello che ha fatto El Qudri. Quindi la modalità è una modalità assolutamente estremistica, poi di tipo jihadista. Non sono state fatte rivendicazioni particolari, è vero, anche se qualche canale jihadista ha provato a mettere il cappello su questo attacco, ma abbiamo notato anche che sui canali social sempre molti jihadisti o presunti tali hanno esultato per questo attacco, per cui
nella sua finalità, che è quella di portare il terrore e mostrare una vulnerabilità dell'Occidente, è diciamo il perfetto attacco jihadista. Non dimentichiamoci che questo non è l'unico caso. Solamente qualche giorno fa a Reggio Emilia è stato arrestato un ragazzo di origine marocchina che era stato in passato aveva vissuto in Germania, il quale si proclamava un sostenitore del califfato e si apprestava a fare un attentato ancora una volta con delle lame, proprio come è successo in Svizzera. Esattamente, tutti gli episodi da non sottovalutare. Poi prima abbiamo richiamato anche l'articolo di Giulia Sorrentino a pagina 6 del giornale di oggi su questa inchiesta, la rete della Jihad, terrorismo a Milano, indagati iraniani del centro pro Ayatollah, e Matteo Desio. Poi oltretutto dicevamo la sinistra che però ha cercato veramente di minimizzare, quasi di ridurre le responsabilità invece per dell'attentatore di Modena. Esatto, perché come facciamo presente sempre qui in radio, ma anche da altre parti, una sinistra che non vuole in realtà studiare effettivamente, purtroppo, il fenomeno per poter combatterlo con cura, ma l'ideologia lascia prendere molte volte certe decisioni. Tra l'altro, in un articolo recente del nostro ospite ci spiega che Salim di Modena aveva cercato anche informazioni su internet proprio su altri attentati jihadisti, proprio per emularli, quindi proprio per far capire non tanto che bisogna avere paura in maniera indiscriminata, ma bisogna però, per la nostra salute, studiare questi fenomeni e capire le varie dinamiche nella maniera migliore possibile. E chiediamo anche al nostro ospite, ecco, se ha ulteriori delucidazioni da darci proprio su questo avvenimento. Un po' è quello che dicevamo prima. Mi vorrei soffermare un attimo sulla sinistra che chiude gli occhi di fronte a questi attentati, e in un certo senso li capisco anche, perché dire dopo che ci hanno detto l'immigrazione non è un problema, non dimentichiamoci quello che ha detto Salim prima dell'attacco. Salim diceva sostanzialmente, sono state tirate fuori le mail in cui chiamava i cristiani bastardi, scusate il termine, e in cui si lamentava del fatto che non riusciva a trovare un impiego adatto al tipo di studi che aveva fatto. Che cos'è questo? Che ci fermiamo un attimo a pensare. È il fallimento dell'integrazione, è il fallimento dell'immigrazione di massa, che è stata voluta fortemente dalla sinistra per anche scopi poco nobili, no? Non dimentichiamoci che qualche giorno fa, quando il ministro Tajani ha detto una ovvietà, ovvero abbiamo un problema di denatalità, dobbiamo fare in modo che gli italiani facciano più figli, che cosa ha detto Boccia? No, la denatalità non in questo modo. Ora, in che modo si può risolvere la denatalità? Il fatto che gli italiani facciano sempre meno figli, se non con favorire appunto nuove nascite. Boccia dice no, dobbiamo puntare di più sull'immigrazione regolare. Non è così. In questo caso assisteremo a una vera e propria sostituzione del popolo italiano in favore di un altro popolo, di altri popoli che molto spesso, in tutti i casi, ma molto spesso, soprattutto per quanto riguarda popoli che hanno una cultura, una religione islamica, sono incompatibili con noi. Adesso non bisogna generalizzare, ovviamente, ma i dettami stessi dell'Islam, per un credente musulmano, per un vero credente musulmano, mal si conciliano col nostro modo di vivere. E noi, ed è un problema grande dell'Italia, dell'Occidente tutto, abbiamo una cultura, abbiamo uno spirito, un amore di patria, un amore per le nostre tradizioni, le nostre culture, che è debolissimo. E dall'altra parte ci troviamo invece di fronte, piaccia o meno, a una cultura molto forte che è in grado di imporsi, che è quella musulmana. E
voler qui sempre più persone che provengono da quei luoghi e che sono molto più forti di noi, rappresenta un suicidio, e pare che davvero certe persone che non a caso sostengono il suicidio assistito vogliano il suicidio della nostra nazione. Esatto, è appunto una parte comunque che si inginocchia a questo Islam, che si sottomette volentieri. Volevo anche poi citarvi l'articolo a pagina 7 di oggi del giornale Sinistra col velo di Francesco Boezzi. Il PD si inventa il 2 giugno islamico, sfilata sul palco l'Italia siamo noi, la corrente musulmana Dem che si raduna a Genova con l'ex ministro Orlando, l'iniziativa appunto organizzata dall'ex ministro esponente di punta del PD, e poi a destra si vede qui questa immagine, la locandina di Mohamed Kabour, consigliere comunale musulmano del PD genovese, Kabour, in prima fila proprio per l'estensione della legge sulla cittadinanza. E allora qui mi ricollego, Matteo, a quello che tu ci hai appena detto sulla denatalità, perché effettivamente l'Italia conosce questo inverno demografico. Nazione Futura poi se ne è occupata recentemente anche con un articolo del giurista Giovanni Savoglia, riscoprire la maternità per reagire all'inverno demografico, in cui si spiega che il problema è sì magari anche quello di un mancato finanziamento, sostegno economico da parte dello Stato, ma anche e soprattutto culturale, cioè l'iperindividualismo occidentale. E poi quello che richiamo anche quello che tu giustamente hai approfondito, stavi già ridicendo a proposito comunque di questa sinistra che cerca i voti. Tu te ne sei occupato anche commentando le dichiarazioni di Anna Maria Cisint, dell'europarlamentare leghista. Pur di racimolare qualche voto, i Dem esigono la cittadinanza facile. E allora ti chiedo, ecco, evidentemente a sinistra non si tiene conto, ecco, di questo pericolo, ci si sta veramente gettando, nelle mani di certo islamismo. Secondo te quali possono essere gli strumenti proprio per intercettare invece questi segnali deboli che vengono dalla nostra sottomissione, magari gli strumenti di intelligence, di prevenzione, tornare veramente a una politica più rigorosa sull'immigrazione, oltre che naturalmente anche un monitoraggio del web, perché questi poi lupi solitari lì che si addestrano e possono pervenire a quelle informazioni utili poi per la realizzazione e la commissione di attentati. Sì, sul web non solo si addestrano i lupi solitari, ma soprattutto si radicalizzano, per cui monitorare questi spazi è molto complesso, nel senso che in realtà le persone che frequentano questi mondi sono molte di più rispetto a quelle che pensiamo. Dall'altra parte è per certi versi molto più semplice, perché basta inserire una serie di keyword per cui si vengono monitorati particolari ricerche che possono fare gli aspiranti lupi solitari. Monitorare è fondamentale. La cosa fondamentale, che è il lavoro principale dell'intelligence, è quella di prevenire attentati simili. Noi abbiamo un'ottima tradizione in questo senso, quindi la prevenzione dei possibili, la prevenzione nel monitorare, nel fermare possibili attentati, che è proprio poi quello che è successo a Reggio Emilia quando è stato fermato il jihadista marocchino, e poi soprattutto controllare meglio i flussi migratori. È una cosa estremamente complessa, anche se gli sbarchi sono diminuiti. I dati di Frontex parlano di meno 40% di arrivi in Europa nei primi 6 mesi dell'anno, però non dimentichiamoci che molto spesso, l'abbiamo visto anche in questo caso per quanto riguarda gli attentatori francesi, gli attentatori in Germania, molto spesso sono arrivati in Europa con i barconi. Fare questo è fondamentale, non perché questi per forza arrivino qui con l'obiettivo di fare un attentato che faccia tutto parte di un piano, ma perché molto spesso chi arriva qui non ha futuro. È il fallimento dell'immigrazione di massa di cui parlavamo prima, e quindi è facilmente arruolabile da chi gli promette 4 spicci, o anche banalmente il sentirsi parte di una comunità, perché noi questo non lo teniamo evidente, però proprio in quell'assenza di valori, no, che viviamo noi in Occidente, per certi versi
capita anche a chi arriva qui, che arriva totalmente spaesato, deraciné, cioè senza radici, perché a volte può perdere le proprie radici e le cerca in qualcos'altro. Il fenomeno dei foreign fighter che abbiamo dimenticato, ovvero di quei combattenti occidentali o di tutto il mondo in realtà, ma in particolare occidentali, che andavano e raggiungevano lo Stato islamico per combattere la guerra santa, era proprio questo: ragazzi magari di seconda generazione che non si sentivano per nulla integrati nei paesi che li avevano accolti e che andavano a combattere per l'ISIS. Chiaro, chiarissimo Matteo, grazie per tutto quello che ci hai detto e soprattutto per averci ricordato che poi alla fine dobbiamo anche lottare, fare queste battaglie per difendere la nostra libertà. La grandissima Oriana Fallaci diceva sempre che appunto la libertà è un dovere, prima che un diritto, un dovere che va difeso. E grazie anche a Matteo De Sio per essere stato con noi, grazie a tutti voi che ci avete ascoltato, grazie a te Natalia per la pazienza e ovviamente buona continuazione qui su Radio Libertà, buona continuazione per i nostri programmi, buon fine settimana a tutti voi che ci avete ascoltato, grazie.